Ciao a tutti ragazzi da TFG On Demand Novità del canale Abbiamo pensato Praticamente apriamo i vostri bauli Quindi voi se volete Potete mandarci il vostro account Con la mail e la password Tramite messaggio privato Sulla nostra pagina facebook Ti prego non voglio vedere quelle che iniziano a mettere qua sotto Sui commenti Non nei commenti Nei messaggi privati di facebook E soprattutto a quello suo vero O al mio profilo Che ho trovato in descrizione O la pagina facebook che ho trovato in descrizione Basta che nell'account abbiate La possibilità di aprire i bauli O che mi lasciate le gemme Bauli ovviamente magici, super magici Giganti, leggendari Il primo folle che ha accettato di fare questa cosa È Andrea X Il nostro clan made in youtube Come vedete lui ci ha già preparato E mi ha detto puoi aprire tutto Baule magico, bauli d'oro Usa le gemme No, non puoi No, usa le gemme se ce le hai Proprio di dorme Tu apri quello gigante e quello magico Quindi apri subito il baule gigante Il baule magico suo Andiamo a vedere subito cosa troviamo nel baule magico suo E dopo ci ha preparato un deck Esatto Io mi sono messo a piangere appena l'ho visto Se voi volete potete passarci sia i bauli da aprire Ovviamente noi teniamo priorità i bauli leggendari E super magici E poi prepararci un deck Esatto Perché volete che noi proviamo a usare Esatto Nello slot re ci ha preparato un deck Esatto Ma naturalmente Guarda quanti pecca sto qui Aspetta naturalmente Boh cacchio è un baule magico di arena Sì ma potete mettere a livello 4 E noi non faccio niente Tu non devi fare niente Apriamo subito anche il bullet gigante Ragazzi ho il consenso Non ditemi Ah perché gli appena usato le gemme O mi ha dato il consenso di aprire Il baule magico gigante con le gemme E ci ha appena scritto Siete entrati Sì siamo entrati Che bello Tu ritirati come questo qui È tutto il tempo Il telefono Che aspetta che noi entriamo Perché è contento Che noi Grazie comunque Andrea Perché ci dà anche questa nuova idea Devo dire Comunque voglio vedere È il nuovo progetto Vuoi vedere il deck Vuoi vedere il deck Che ci ha preparato Andrea Sì io l'ho già visto Questo è il deck Che ci ha preparato Andrea Ragazzi Un deck con 8 E dico 8 leggendari E il mastino al 2 Sto giocando a mente da PC Sì aspetta È la principessa al 2 È la principessa al 2 È giusto È anche la principessa al 2 E tutto l'altro all'1 Io che sto ancora facendo Il mio rotto 5 leggendari Quindi rinnegan Adesso lui in arena leggendaria Fai una roba Mettigli a sbloccare così Sì giusto Guarda che bravi che siamo Così almeno guadagna Quei due minuti dai Esatto Ovviamente una volta Che noi facciamo il video Cancelliamo i vostri dati di accesso E vi ridiamo l'account Ovviamente Non pensate ma O se poi non vi fidate Potete fare a meno di mandarcela Se l'account ci piace Se la teniamo Questo esempio 8 leggendario Devo dire che Mi ispira No ma devi mettere Prima il mastino Vedi non ho capito Perché Metti prima Ah prima il boscaiolo Sì il boscaiolo Così Ah bastardo La principessa Si vede che non so giocare Con le leggendarie Ah si naturalmente vi perderemo trofei Si è normale che vi perderemo Oh frecce Ah bastardo Tronco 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 Non ancora De mori che principessa Ti prego Si Ah che giocata Rinnegan Allora ho la scintilla Proprio volta in vita mia Ho la scintilla Potresti fare così Mastino Mastino Poi metto dietro la scintilla No ma la scintilla è una cagata Mettela col mastino Perché? Perché Cioè lui usa la truppa piccola Cioè perdonami scusa La scintilla è una cagata Non lo so Ho mai provato la scintilla Scusa Adesso vedi quel mago lì Esplode Ho sempre sognato per la scintilla Ma non ho mai avuto il coraggio di provarlo Adesso mettiamo il mago di Ghiacen Ok Ok Guarda che figo ragazzi Sto attaccando con 82 leggendarie Vai di percepessa dai Noo Bastardo Si l'ho colpito la torre Un colpetto gliel'hai dato? È un colpetto Gli ho colpito il colpetto della scintilla E vai Ho vinto ragazzi Aspetta Ho vinto Ho vinto giù a torre Esatto Ho vinto Adesso parliamo Adesso c'è la principessa lì Aspetta Adesso come facciamo Ok Draghi infernale Ci sta Ci sta Vorrei provare una cosa Boscaiolo Scintilla Però preparati con qualcosa Che colpisca il cielo Ah Boscaiolo Scintilla Eh cosa La principessa è bassa Bassa È bassa È bassa La principessa Non è bassa La principessa è bassa Vediamo adesso là Il draghi infernale Ah ha messo anche il magen di merden Aspetta che devo Deve uccidere Uccido la principessa Che veramente È una rotta nel culo Usa la scintilla Usa la scintilla E qua adesso il boscaiolo Guarda che fine fa Adesso quel mago Bam Bam Morto Si cazzo Uccidetelo Merda Mago di ghiaccio Mago di ghiaccio Rallenta Che principessa Di qua No Principessa dove Eh volevo metterla a difendere Perché così Difendiamo Giusto Difendiamo con questo qui Metti il tronco Aspetta Aspetta Guarda cosa faccio Guarda adesso Opla No Bastardo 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 Di merda Proprio E adesso qua come faccio Intentiamo il minatore A distrarre Dai ti prego Finiscilo Scintilla Scintilla che devo uccidere il gigante Il gigantor Muore il gigantor Muore il gigante Carica Scintilla Sbam Perfetto Tronco Da questa parte occhio La principessa di qua Dai ti prego Uccidere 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 E anche la prima volta Che giochi in questa re No Tu ci sei No in minima Con questo Tre Deci Nove Otto La partita ha vinta No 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 Dopo Scintilla No Coglione Basta No Stavo per vincere Coglione Ma cosa ho fatto Hai perso Non ho perso Hai sbagliato Non ho ancora perso Hai sbagliato Di brutto Adesso mi ha deciso il mastino Mi sono rotti i coglioni E vediamo un po' cosa fa Ah facciamo così E questo Dre Penisci piace sul pisello Minatore Ma no Metti quel cazzo Draghetto infernale Si così Butti giù quel su Eh la sto buttando giù La sto buttando giù Aspetta un attimo Tronco Dove cazzo l'ho messo il tronco Cazzo Ok Moscaiolo Devo uccidere quel Mago Assolutamente Ti prego Uccidi il mago Uccidi il mago Uccidi il mago Il gruppo di sbagli Lo uccidi Col draghetto infernale Ma lo rallento così Capito Così lo rallento E niente ragazzi Finita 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 Vabbè Vuoi parli tu No Sì sì Provi tu Provi tu adesso Perché lui ha detto Vuoi parli uno tu Fai come ho fatto io Mastino scintilla Potentissimo Mastino scintilla Mastino Mastino Sì Sì perché devi dare il tempo Che Soposta assai La scintilla La scintilla Eh palla a difendere Dici Eh boh metti quello D'altra parte Non Cioè non è che hai molta rabbia Per difendere contro il pecca Aspetta Cosa vuoi mettergli il tronco Ma non gli fai niente con quella Ah c'è la zona Ah giusto Bam Ok Quello lì è morto Attento però adesso muore Eh lo so Tronco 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 Lancia la lontana Ok va bene Ottimo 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 Sì Un pecca al quattro Bello Eh un pecca al quattro Sì Grande Oh Eh difendi di qua Sì Vediamo un po' se Quella roba la tipa Ah un Mini pecca ti ha messo Ti ha messo il mini pecca Ah dai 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 Ti ha messo il mini pecca L'ho visto Sì però di là Tulliottore Bam no Sì Dai Non hai niente per esappare Dai Un colpo scintilla Sì Merda Eh boh però Adesso è stato attore però Cazzo Eh andiamo a difendere da questo lato Eh butta il boscaiolo Uccidi quello mago di Merden Tan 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 Guarda che veloce No ci sta ci sta ci sta Dai ti prego Un colpo Ah no mi sta colpendo No mi sta colpendo l'attore Sì ma mi se non fai di colpi almeno Ok perfetto Ma lascia che muoia quello lì da solo Lascia che muoia da solo Aspetta Ok morto da solo Perfetto Adesso come attacchi Beh io direi col mastrino Dai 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 No di qua Buttali giù L'attore Ma quella la butto giù con Due di questi Non so se con due tronche la butti giù È che mi dà fastidio Perché lui vedi che ha questo Uh bastardo Eh boh fai quello che vuoi dai Palle Boh io attacco Boh attaccata col mastrino di là dai Adesso cosa fai Il mastrino Però devo stare attento a difendermi a questo lato Lui ha il pecca Lui ha il pecca Ecco il mini pecca Ma sì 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 Così lo rallenti Buttagli No no ci sta Ci sta Tanto adesso va Guarda Cosa Ah è giusto Buttagli giù l'estrattore Buttagli giù l'estrattore al bastardo Ha messo Ah va lì Che stupido No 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 Ti arriva un martino nel tronco Per quando vicino alla tua torre Perfetto la scintilla Che butta giù La principessa sul pisello Devi buttagli giù quella cosa E dopo appena muoiono gli sgherri Secondo me Dovresti buttagli No Bastardo Cazzo E adesso Tronco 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 Lo teniamo tutto Mago di ghiaccio Niente Per un motivo Diciamo Questa torre Questo deck Non è un proprio Il top No perché è vero Che ha tante leggendarie Però è difficile difendere Però io ho fatto meglio Però io ho fatto meglio Allora dammi cosa faccio io adesso Ti faccio come si Già Non c'è bianca in faccia No Dammi qua Voglio giocare io Hai fatto una partita Anche tu No Allora fidiamo qui No Ti lascio Così gli prendi su Il profè che hai perso E scintilla come sempre Scintilla Alla furia E se vuoi attaccarsi qua Così E se muori da questa parte Invece No me l'ha zappata Coglione Coglione Cioe E cosa cambiava Se mette il boscaiolo Me l'ha zappata Me l'ha zappata Cioè stiamo scherzando Se tu mette il boscaiolo Cosa succedeva Il boscaiolo moriva Me l'ha zappata Rilasciava la furia Sì ma me l'ha zappata Neanche si razappava Ho perso Ho perso Oh mio dio Scusami Però scusa Non ho incantesimi Non ho nulla Però vabbè ci sta Mi è piaciuta Come mi piace No io voglio trovare Quella cazzo di scintilla È divertente Io voglio trovare La scintilla Portarla a livello 5 A livello 12 Sì Ciao a tutti ragazzi Se volete Ripeto Pagina facebook Con il mio profilo facebook Inviate la password E la mail Per la quale giocare Noi creeremo il baule Che ci dite voi Ovviamente andiamo Però l'Italia Con canneboli leggendari E proveremo il deck Che ci dite voi Naturalmente preparatevi Che scendiamo di trofei Perché Lui è scherzo Ciao a tutti E al prossimo video